Siamo forti, siamo in partezza, siamo andando, andiamo veloci, piano Allora ragazzi siamo quasi pronti per affrontare questa giornata di Halloween Siamo qui con il nostro magazziniere number one Davide Trematella Siamo con il grande Saverio del Massimo Ciao ragazzi, un bacio a tutti i follower di Saverio del Massimo Siamo direzione McDonald Mercogliano per affrontare la serata di Halloween Ovviamente con la Hollywood animazione, Hollywood animazione Sono in compagnia del The Best Ragazzi The Best insieme, Saverio del Massimo Eccoci ragazzi siamo arrivati al McDonald's, abbiamo qui il nostro Chi sei? Chi sei? Travola? No con dei trappoli No con dei trappoli Siamo cari in chi? Hollywood Un bel panino Ragazzi per divertirci Allora cosa più importante è il panino, è il panino Saverio, ma c'è un bel panino e poi lavora Allora siamo al McDonald's qui di Mercogliano Ma Saverio, ma tu hai visto qualche film? Ma no, non c'è nessun bambino, abbiamo aspettato tutte queste ore Abbiamo aspettato questo tempo Allora siamo qui al McDonald's di Mercogliano qui con la Hollywood animazione Aspetta Saverio, forse c'è qualcuno Pronti? Uno, due, tre E ci fa stare insieme Hollywood sarà il nome di ogni tua emozione Quando l'estate esplode e il mondo vi sorride Hollywood sarà il tempo Del tuo divertimento Tra spiaggia, mare e sole La nostra animazione è con te Vabbè ragazzi, vediamo un buon lavoro a tutti Arrivederci Salute Genaro Il genaro è vero che oggi Vabbè niente Arrivederci Salute i tuoi followers Lei e Penelo vi date Aggiungetele Aggiungetele La cosa più importante è il panino È il panino Saverio, mangi un bel panino e poi lavora Ragazzi la nostra serata si è conclusa Il panino già sta nello stomaco Sono rimasti tutte le patatine È il panino Niente, ci siamo guadagnati un bel panino offerto Gentilmente Gentilmente Offerto, patatine e mezzo litro E Coca-Cola Però tutto bene Tutto bene perché finisce bene Se ci sta Basta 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 Buon notte Ciao Ciao Ciao